8 novembre 2025, siamo al Passo Montecroce di Comelico, in partenza per il Col Quaternà. Si può capire il freddo che fa e noi andiamo verso Maiga col Trondo 131. Ed ecco lì l'obiettivo di giornata, il Col Quaternà. Già da qui si può vedere che è di fatto un camino, un ex camino vulcanico della sua forma caratteristica, e dopo racconterò qualcosa di più. Ecco il lago dei Rospi, questo qui, questa pozza qui. Maiga col Trondo. Rifugio rinfreddo. Stiamo avvicinando alla vetta e, come si può vedere, la conformazione geologica di questa zona è completamente diversa dalle Dolomiti che abbiamo qua di fronte, Dolomiti appunto di Sesto e del Comelico, con Padola laggiù in fondo, e qui invece siamo in una zona vulcanica, di origine vulcanica, quindi molto più remota delle Dolomiti, e questo è tutto un pianoro che di fatto era il cratere vulcanico. Ed ecco la Costa della Spina, anche questa una bellissima escursione che porta fino a Dosoledo, qua dietro, dietro Padola. Una bellissima escursione in cresta che porta anche questa al Quaternà. E qui si possono vedere le prime roccaforti, i primi terrazzamenti militari e trincee militari, perché, come è ben capibile, il Col Quaternà di fatto era un gran punto di vedetta tra il Regno d'Italia e il Regno Austro-Ungarico. Eccole proprio qua le trincee, e questa è proprio chiara, ben scavata. Wow, bella.
Ed ecco la cima del Col Quaternà. Grande, grande, grande Enrico. Panorama dal Col Quaternà, abbiamo i Tre Scarperi, Croda Rossa di Sesto, Pala del Popera, Monte Popera, dietro la Croda dei Toni, Cima Bagni, qui le vette di Auronzo, perché qua di fianco, qua dietro c'è Auronzo, Padola, questa è la cresta che è la costa della Spina, e qui a fianco invece cominciamo a vedere le montagne austriache con il fronte austriaco. E anche qui le postazioni di trincea, eccole qui, proprio sotto la cima, a protezione del fronte italiano. E lì di fronte infatti c'è il vecchio forte, che adesso forse raggiungeremo, austriaco. Ecco tutto il detrito lavico del cono vulcanico del Col Quaternà e lì l'ombra bellissima del colle stesso. Eccoci al passo Silvella, una volta scesi dal Col Quaternà, e questo è il passo Silvella. E ora puntiamo al confine di stato, direzione i Frugnoni. Ma queste mi sembrano tanto impronte di orsetto, e queste forse di lupo. Non ci sono ombre o forme umane, è una volpe oppure un lupacchiotto. Ecco il panorama da Cima Frugnoni, dalla cresta di frontiera con l'Austria. Questa è l'Austria, io sono di fatto in Austria al momento. Questo era il valico alpino che usavano gli austriaci per cercare di impossessarsi dell'Italia, e questo è da dove siamo venuti. Giro.
queste invece sono tutte Alpi Carniche. Questa è la costa della Spina che abbiamo visto prima e il Col Quaternà e lo spettacolo delle Dolomiti di Sesto. Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. Hauling, you got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside. Segnaletica austriaca e qui il cippo di confine dove è d'obbligo fare il solito giochetto Italia, Austria, Austria, Italia. Scendiamo da Cima Frugnoni sul confine austriaco e torniamo verso il Passo Silvella, che è lì. Lasciamo il Passo Silvella e adesso ci accingiamo a fare il percorso ad anello sul versante nord per riportarci al Passo Monte Croce Comelico. E questa è la via di ritorno per il Passo Monte Croce. Costeggiamo il torrente Padola, direzione del Passo Monte Croce. Deviazione Sentiero CAI 156 verso di nuovo Malga Coltrondo. E qui sono le 2 mete di giornata: il Col Quaternà, fantastico, e Cima Frugnoni. Seguiamo per la deviazione CAI 1753, direzione Passo.
e inaspettato, eccoci di fronte a un bunker della seconda guerra mondiale. Quindi oggi abbiamo ripercorso tutta la storia delle guerre mondiali italiane. Butto dentro. Quello che via. Adesso me lo mangia l'orso. Oh! (1753) potrebbe essere? Potrebbe essere Cippo storico. Ed eccoci ricongiunti alla strada principale. In Rosadira sul Col Quaternà, anche se impropriamente è utilizzabile il termine in Rosadira perché dovrebbe essere esplicito delle Dolomiti, cosa che non è il Col Quaternà, però bello lo stesso. Tramonto sul Col Quaternà.